5, 4, 3, 2, 1, vai! 20, sinistra 3, destra 4, 50, tornante sinistro, destra 3 diventa 2, 3 diventa 2, per sinistra 3 lunga, 30, sinistra 3, 50, tornante destro, 80, destra 3, continua, per sinistra 3 lunga lunga, 50, gica a destra, occhio che stretta, sinistra 4, 100, gica a destra, sinistra 3, subito a destra 4, 50, tornante sinistro, per destra 3, diventa 2, destra 3, diventa 2, per sinistra 3 lunga, 30, sinistra 3, 50, tornante destro, 80, destra 3, continua, per sinistra 3 lunga lunga, 50, gica a destra, 50, gica a destra, poi esci dal cartodromo, vai dritta, là, occhio a destra 3, subito, 50, tornante sinistro, 50, tornante destro, qua, 30, sinistra 4, e 30, tornante sinistro, 50, 50, destra 2, destra 3, lunga, brava, gira qua, 50, tornante sinistro, tornante sinistro, attenzione, destra 1, esci dal cancello, destra 1, stretta, occhio, 30, sinistra 2, continua 3 lunga, 30, ritarda sinistra 3, per destra 3, e subito gica a destra, 400, 400, gica a sinistra, destra 4 lunga lunga, diventa 3, e gica a destra in uscita, 300, gica a destra, vai tranquilla, tornante destro, 300, tornante sinistro, 300, gica a destra, e tornante sinistro, tornante sinistro, 500, destra 5, 70, gica a destra, attenzione, sinistra 2, subito destra 5, subito sinistra 4, subito destra 5, 50, attenzione, attenzione, sinistra 3, di sinistra 3, 100, destra 5, e tornantone sinistro, tornantone sinistro, 80, destra 3, lunga lunga, 50, sinistra 5, 200, gica a sinistra, 300, gica a sinistra, e sinistra 3, lunga, diventa 2, subito destra 3, no, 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 non è per te, non è per te, 100, e subito gica a sinistra, 400, gica a sinistra, per destra 4, lunga lunga, 100, diventa 3, e gica a sinistra, 300, gica a sinistra, per tornante destro, 300, 300, tornante sinistra, 300, gica a sinistra, per tornantone sinistro, 500, destra 5, 70, gica a sinistra, gica a sinistra, per attenzione sinistra 2, subito destra 5, subito sinistra 4, destra 5, occhio, 50, sinistra 3, 100, per destra 5, per tornantone sinistro, tornantone sinistro, 80, destra 3, destra 3, lunga, no, di qua, di qua, destra 3, lunga lunga, 50, 50, sinistra 5, 200, gica a sinistra, 300, gica a sinistra, gica a sinistra, sinistra 3, lunga lunga, diventa 2, subito destra 3, subito gica a sinistra, 400, gica a sinistra, gica a sinistra, destra 4, lunga lunga lunga, diventa 3, e gica a sinistra, 300, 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 gica a sinistra, Tornantone sinistro 500 Destra 5 70 Attenzione Scicca a destra Attenzione Sinistra 2 Sinistra 2 Subito destra 5 Sinistra 4 Occhio destra 5 50 Sinistra 5 Occhio 100 Usciamo? No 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 Tornantone sinistro 80 Destra 3 lunga lunga 50 Sinistra 5 200 Usicca a sinistra Usicca a sinistra 300 Usicca a sinistra Daire a sinistra 3 lunga Sinistra 3 lunga Sinistra 3 lunga Destra 3 Giican a sinistra Giican a sinistra Giican a sinistra Giican a destra 400 400 Giican a sinistra Per destra 4 lunga lunga 300, musical sinistra, per tornante destro, 300, tornante sinistro, tornante sinistro, 300, gigante sinistra, per tornante sinistro, 500, destra 5, 70, gigante destra, gigante destra, attenzione sinistra 2, subito destra 5, per sinistra 4, attenzione destra 5, per attenzione sinistra 3, adesso dobbiamo uscire, 100, destra 5, tornante sinistro, tieni la destra che è un sciabo, Angela, ok, qua, occhio destra 1,